Conoscenza. Nelle sue bende ogni cosa attende che lo sguardo la riconosca, la salvi, la spogli, finché di lei rimane ciò che la luce colpisce, esile e liana, tra mondi solitari, o ancora meno, voce che il sogno crea danzandole intorno, come il filo che un ragno produce dal suo interno. Guardami. Come si guarda un corpo che dorme e si cerca una fessura. Poi ci si arrende, lo si sfiora, si lascia il sonno ai suoi cunicoli di terra. Sii paziente, perché non so da dove venga questo tocco, questo tempo, da dove cada, e se sia culla o un nulla che recide, colpo di vanga. Transumanza. Attraverso il fresco delle erbe, l'ombra lasciava il pascolo montano, scendeva a valle per le scoscese ellissi, si affinava, poi raggiungeva il molle convoglio della carne, rifluiva nello spiraglio delle forme, stipate e come arrese al contenimento, finché il recinto si chiudeva dall'interno e io mi ritrovavo. Ero quell'ombra nei suoi occhi e loro, stalla in pianura, che credevo giusta per l'inverno. Volgerà alla fine anche questa battaglia non vista, con la naturalezza dei fossili, dei clasti, a riposo nel chiuso dei versanti. In ciascuno la ressa di vite, di detriti, la fatica sarà scasso per il tempo a venire, un lascito migliore.